Gaio, Jorge, Federico, Chiesa, Mattia Perin, Niccolò, Fagioli, a tre rabbio d'Arcadio Schmilì, Conciallegri, Mattiade, Sciglio, Fabio, Miretti, Federico, Gatti, Danilo, Demboi, Ciasci e Pilipe, Costic, Locate all'Ib, Lei è il prever Carlo Pizzogno, Luzon, Paovic, Leoparete, Scara, Alexandro, Leo Bonucci, Anche il di Maria ho inquadrato, Lenderis, Pogba, la sua ruga nì, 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 nì.